Vista grandiosa, eh? Quando arrivai in questa città non era nient'altro che un cesso sperduto. Guardala adesso. Mostrami le mani. Qualunque cosa ci fosse è finita, capito? Nel momento in cui sei arrivato tu dalle scale invece di mio figlio. Vuoi da bere? Vabbè. L'ho fatto importare dalla Scozia. Single malt. Di solito bevo bourbon, ma ho voluto ordinare qualcosa con un po' più di classe per l'apertura del casino. Non ci sono più molte possibilità che succeda ora, non è così? Sembrerebbe di no. Forza, siediti. Non vado da nessuna parte. Ehi, non male. Te l'ho detto, preferisco l'acqua vite. Lo sai, circa un mese dopo la morte di mio fratello Lucio, ho cominciato ad avere degli incubi. Ce n'era uno in cui ero in barca e un'onda gigantesca mi buttava il culo in acqua. Io andavo a fondo come una pietra, cazzo. Poi ce n'era un altro in cui dei mocassini acquatici mi mordevano a morte. Ma quello che mi faceva davvero paura era il funerale di Giorgi. Se ne stava sdraiato in una cazzo di bara, con la gola tagliata come Lucio. Già, quello mi faceva paura. E ritornavo ad averlo ogni 3-4 giorni. Io sogno di essere in Vietnam. Sto dormendo in una buca. E d'un tratto escono delle figure nere dalle ombre. Io cerco di combatterle, ma mi immobilizzano e mi legano le mani. Mi infilano uno straccio fangoso in bocca e non posso urlare per avvertire gli uomini che sono accanto a me. E poi mi tocca ascoltare mentre muoiono. Immagino che non se ne andrà tanto presto. No. Immagino di no. E poi questo... Questo era per impedire che il mio diventasse realtà. E guarda com'è andata. Ho seppellito molti uomini. Non si contano nemmeno. Ma quello che non volevo vedere finire sottoterra era mio figlio. Eppure eccoci qui. Sì. Eccoci qui. Mio figlio è morto. E io sto bevendo col suo assassino. Non ho intenzione di scusarmi per quello che ho fatto, capisci? Perché mentirei se lo facessi. Non sono uno che si pente per le cose che fa agli altri. Non l'ho mai fatto. Non sono qui per delle scuse. No. Lo so bene. Cazzo, avevo ragione su di te, come... L'ho saputo nel momento in cui ti ho visto al country club. Gli uomini come noi hanno qualcosa che non va. Conosciamo solo una cosa. E solo in quella siamo bravi. Ti aspetterò, Lincoln Clay. Questo non sarà il nostro ultimo incontro. Lo so.